Lei è qui da sola e tutto il resto è lì E quindi il tuo lavoro è stagionale? No Tutto l'anno questo lavoro? Sì, questo lavoro non più dice mai Però io lo sto facendo da poco tempo Ecco, l'ho trovata nel nero L'ha fatto nel nero Ah, ha già partorito Vedi che fecola qua La pecora solitaria Stava partorando l'agnellino Awww Grazie a tutti. Ciao, pecorine! Ciao, pecorine! Un mare di pecorino! Ciao, pecorine! La nostra ricetta è rinco.